Cristofolini Tullio, 2,3,40, sono nel bosco di tutti. Mi ho sempre fatto il posatore, ho fatto solo 3-4 mesi di cava e dopo il barone della cava mi aveva fatto il corso qui che aveva fatto la piazza della Cesa, disse vuoi andare a mettere giù sassi, disse può andare con uno qui, che era un maestro, insomma, era il gusto barco di senso, no? I primi lavori che sono nato, sono sempre nato meno. Il primo lavoro che ho fatto sono andato a Cortina d'Ampezzo con una moto e aveva la mazzaranga qui sulle gambe qui da portare su per 200 km, che mi tutto di arrivare su. E dopo sempre in giro per l'Italia, dopo ho fatto l'Austria, la Germania, la Francia, Svizzera, sono stati 2 volte a New York, nel stato di New York, a fare Bardeville, insomma. E lì si veniva a lavorare, sono stati 6 mesi sull'autostrada del Sole, che è per le gallerie tra Bologna e Firenze, a Barberino del Mugello lì. E lì lavorava in 10-12 ore al dì perché ero in galleria, non sapeva quante le punte fuori, si doveva gli orologi. Ecco, dopo mi fuori, che aveva le cosine di operai, steve lì, però soldi pochi, lavorava tanto. Comunque tutto sommato è andata bene. E il lavoro come funzionava per la posa? Perché prima erano indipendenti delle ditte, no? Dopo lavoravano per conto nostro. E qualche era indipendenti ne diva tanto al metro, sempre a metro, mai a ora, a meno che non le costava qualche disegno, perché se era un disegno da fare, se voleva più tempo allora io ne pagavo a ora. E dopo mi sono messo come artigiano. E allora i lavori toglieva su, le ditte mi passava al lavoro, mi arrangiava dentro. Loro mi faceva, non so, la fornitura e mi metteva la posa e ne venne d'accordo così col cliente che era da fare questi lavori, insomma. Com'è che funziona la sequenza di lavoro della posa? La posa del lavoro si ha archi contrastanti, per esempio rotondi o cerchi o vari tipi di cose, a righe dritte, però le righe dritte le venite fuori più tardi. Ai miei tempi righe dritte non serviva poco e vendeva i sassi per le righe dritte magari dopo che erano duratori che non gli era buoni da fare del bel taglio o robe del genere, allora gli faceva righe dritte e se no le piastrelle metteva giù quelle più metteva giù cubetti, ma se no metteva giù piastrelle che erano dei vari tipi dalle tese fino alle 40 di gente a correre. Prima le era sempre quadrate, stianti e dopo l'ha fatta a correre per risparmiare anche materiale, perché potesse che fare una piastrella da 20 per 20, se era 20 per 30 e risparmiava materiale per la produzione di gente. Ecco. Dopo vari disegni, architetti che progettava e ingegneri per fare quei disegni, magari un po' della sorte e un po' dell'altra, poi oltre al porfido, magari era dei lavori di granito. E quello via o dal Portogallo veniva oppure a qui dai paesi dell'est. Insomma, da ultimo se fa qualche lavoro lì, specialmente all'estero, tante granito. Insomma. Erano soprattutto lavori pubblici o privati? Io lavoravo del pubblico, lavoravo pochissimo, quasi sempre privati, case, ville e robe del genere. Perché essendo erano due artigiani messi insieme non potevano tossare lavori di una certa quantità, e lavori non so, 300-500 mm al massimo, no? Di 3 mm o 4 mm, perché allora lì voleva squadre. Perché per esempio c'è l'autostrada del Sole, ne vede nella galleria, l'era 5 mm quadrati, perché l'era 700 metri, la più lunga che aveva fatto, lì era, insomma, però era più roba grossa, li metteva giù 8 mesi, che dopo poi la cavava su perché era massa rumorosi dentro la galleria, non era di bello, e gli riasfaltava. E da primo metteva giù il porfido perché gli diceva che l'asfalto non resisteva a galleria, no? Essendo che l'umidità, che dopo quegli additivi che era, gli riuscivi a fare l'asfalto, insomma. E durante l'inverno? Durante l'inverno si arrivava in una nave
per esempio in dei paesi, non dei paesi, in delle zone, per esempio giù sul Garda, ne vedo spesso, da giù si poteva lavorare anche d'inverno, abbastanza, oppure se ne dice un Bassa Italia, insomma ecco. Ma se no l'inverno si sta a casa i 2 mesi, e se no se era qualche lavoro all'interno, magari se era l'occasione, se no i 2 mesi, 3 si stava a casa, e se no bisognava, se non ti arrivavi ad andare in delle zone meno insomma in agio per il Qatar o per quelle zone lì in Arabia, come che ne hanno già tanti, perché non mi sono mai fidato, ma mai piaciuto. Se no laggiù si poteva andare a casa d'inverno, se era l'occasione di andare. So, anche in Germania è freddo come qui, insomma non è che si poteva fare altrettanto, se ne va via.